L'ora della toeletta. Alle 4, l'ora della toeletta. Si ripete ogni giorno la stessa scena. Io e Bigio ce ne stiamo sdraiati sul pavimento, a pensare ai fatti nostri e a sonnecchiare beati. Ed ecco che arriva Sissi, tutta tronfia nel suo pelo lungo, bianco e vaporoso, che l'aiuta non poco a nascondere la mole abbondante del suo corpicino. Si ferma a pochi passi dal Bigio, mi rivolge un'occhiata di sdegno, poi si inclina su un fianco e si abbatte di peso sul pavimento. E a questo punto comincia a leccarsi da poco sotto la gola, solleva a fatica il faccione piatto da persiano e prosegue lungo le zampe, prima una e poi l'altra. Poi passa alla pancia, due volte. Quindi si gira, si inarca e liscia ben bene con la lingua il pelo folto su tutto l'ampio fianco. E arrivata qui, di solito, iniziano i problemi, perché Sissi vuole a tutti i costi dare una sistemata anche al pelo arruffato sulla nuca e all'inizio della schiena. E allora sbuffa, soffia, si protende, gira più che può il muso rincagnato, ma a quel preciso punto a cui tende la lingua proprio non ci arriva e non dà un miagolio di richiesta d'aiuto, non un solo rantolo rivolto direttamente al Bigio. No, lei continua a lottare con se stessa, a gemere e a penare, vittima solitaria della nostra indifferenza. Da parte mia non mi azzardo a muovere un muscolo, sto troppo bene dove sto. E soprattutto, già so che se mi avvicinassi, mi attenderebbe solo un'artigliata a tradimento sul muso. Invece il Bigio, dopo qualche minuto di rumorosa sofferenza, cede, si alza con un sospiro e le si avvicina. Sissi si ferma e si scambiano uno sguardo. Dopodiché, la gattona bianca si adagia quieta sul fianco, mentre il Bigio, ligio il suo dovere e paziente come solo un certosino sa essere, si appresta a leccarla non solo sui punti irraggiungibili, ma anche su quelli ancora trascurati dalla sua signora. Lei, finalmente soddisfatta, lo lascia fare, accompagnando ogni leccata con un ron ron di sonore fusa. E io? Io resto al mio posto, a sonnecchiare beato e a pensare al povero Bigio, alla bella gatta da pelare che gli è capitata e alla palla di pelo lungo e bianco che prima o poi, inevitabilmente, gli si fermerà in gola e lo farà tossire.